Chiare, fresche et dolci acque di Francesco Petrarca Date odienza insieme alle dolenti mie parole extreme Se egli è pur mio destino e il Ciel inciosa dopra Che amor questi occhi lagrimando chiuda Qualche grazia il meschino corpo fra voi ricopra E te torni l'alma al proprio albergo ignuda La morte fiammen cruda se questa spene porto a quel dubbioso passo Che lo spirito lasso non puria mai in più riposato porto Né in più tranquilla fossa fuggir la carne travagliata et nosse Tempo verrà, ancor forse, che all'usato soggiorno Torni la fera bella et mansueta Et la vella mi scorse nel benedetto giorno Volga la vista disiosa et lieta cercandomi Et, oh pietà, già terra in fra le pietre vedendo Amor rispiri in guisa che sospirisi dolcemente Che mercemi in petre Et faccia forza al cielo Asciugandosi gli occhi col bel velo Da eberami scendea, dolce nella memoria Una pioggia di fior sovra il suo grembo Et ella si sedea, umile in tanta grazia, coverta già dell'amoroso nembo Qual fior cadea sull'embo, qual sulle trecce bionde Coro furbito et perle era quel dia vederle Qual si posava in terra e qual sull'onde Qual con un vago errore girando parea dire Qui regna amore Quante volte dissi io all'or pien di spavento Cos'è per fermo nacque in paradiso Così carco d'oblio il divin portamento Il volto e le parole il dolce riso M'avean et si diviso dall'immagine vera Ch'io dicea sospirando Qui come venni io o quando Credendo essere in cielo Non là dove era Da indi in qua mi piace Questa erba sì Che altrovo non ho pace Se tu avessi ornamenti quant'hai voglia Potresti arditamente uscir del bosco Et gir infranagente Perfetto Grazie.